Buona spesa a chi ha sempre un motivo per sorridere e a chi ha bisogno di tirarsi su Buona spesa a chi è sempre circondato da amici e a chi cerca l'anima gemella a chi farebbe di tutto per un amico e a chi pensa ai fatti suoi Buona spesa a chi ha fretta di diventare grande e a chi è rimasto un po' bambino a chi ama la cucina regionale e a chi preferisce quella etnica Buona spesa alle mamme e ai papà Buona spesa a chi non ci conosce ancora e a chi ci conosce da 30 anni MD Buona spesa Italia